Nel giorno della sua nascita, a un anno dei 10 lustri della sua scomparsa. Per ricordare Dino Buzzati, a Belluno sono stati premiati i vincitori del concorso per grazia ricevuta, concorso d'arte per esorcizzare un'epidemia. L'anno prossimo sono 50 anni dalla morte e quindi questa mostra e questa specie di tentativo di coinvolgere i pittori di oggi sulla scia dei miracoli di Valmorel di Buzzati è una delle modalità con cui cerchiamo di risvegliare l'attenzione nazionale su questo 50° di Dino Buzzati. I premi sono stati assegnati da una giuria che ha voluto anche aggiungere, visto l'elevato livello artistico delle opere, alcune menzioni speciali. Buzzati ovviamente è un personaggio che per Belluno è uno dei grandi investimenti assieme a Brustolone, assieme a Marco e Sebastiano Ricci, perché è un personaggio che nel Novecento ha saputo portare la letteratura, ma anche la pittura, ma tante altre sfaccettature ad un livello che non era solo quello provinciale, non era solo quello di Milano o dell'Italia, ma è arrivato ovviamente a essere parte del canone europeo. Un altro premio verrà assegnato al termine della mostra allestita a Palazzo Fulcis, grazie ai giudizi raccolti con delle cartoline che vengono consegnate al pubblico affinché esprima la propria preferenza. Quasi 300 persone hanno provato a giocare con gli stili di Buzzati, le parole di Buzzati, l'ironia di Buzzati, questa apparente semplicità come quella degli ex voto o del suo modo di scrivere, e appunto da mezza Europa, da tutta l'Italia sono approdati fino qua su alle porte e ai piedi del Dolomiti, quindi per noi è stata davvero un'esperienza importante che riqualifica sia Oltre le vette e sia aggancia questa tradizione, questa manifestazione che ormai con quest'anno è arrivata alla 25ª edizione, appunto a questo 50° che da tutto il prossimo anno coinvolgerà Belluno, ma anche mezza Italia, ma anche mezzo mondo, con gli istituti italiani di cultura all'estero con cui stiamo trattando per portare Buzzati da New York fino a Varsavia.